Rava, rava, papa, distrutti, ambientati, non c'è niente di, veramente, partendo da madonna, dai, tre punti, i bordi cos'è? Che ci fa a sentire vincere anche se non ci conosciamo? Raga, ho perso vent'anni di vita su Milik, napoletani zitti a casa, non davemi sta ceppa di cazzo, napoletani da merda, dimmi cos'è, cos'è? Che batte forte, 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 fonte al cuore, che ci toglie il respiro, che ci parla d'amore. Grazie. Mamma, partia della madonna di tutti, mamma, oggi non siamo secondi di nessuno, i terzi in classifica, Napoli a casa, veramente, partia della madonna oggi, non trovo le parole, perché oggi abbiamo fatto una partita di Cristo, non c'è niente da dire, veramente, che ci fai vivere e sentire ancora una, c'è di monumentale, ragazzi, vedi in campo, come sempre, ora, è il flaco pastore, questa Roma, veramente, con gli infortuni, stiamo dimostrando, Torrente, di giocarcela con tutti, soprattutto un Napoli, veramente, come della madonna, perché ha meritato forse un pareggio, andiamo a più 4 sul Napoli, ora, veramente, il Napoli è una mezza crisi, ma la Roma, veramente, con mezza rosa, sta a prestare di essere una delle squadre più forti del campionato, guarda, dentro di me! Una volta che a casa, sulla destra c'è il patente, il tuo cuore, grazie Roma, che ci fai, andiamo a terzi in classifica, adesso, veramente, qualcosa di assurdo, da Roma, veramente, si sta confermando alti livelli quest'anno, una squadra, veramente, con i coglioni di Fonseca, in primus, e Petrachi, ancora una persona nuova! Tre punti importanti, veramente, tre punti importanti, anche se non conto niente, che mi farne? Quando sento le campagne da domenica mattina, dimmi chi è, chi è? Manolasse, zitta, a casa Manolasse, Smoling monumentale, sto in quartiera della Madonna, Pereduraga, Peredur è un animale, mi spiega per coloro per rigore, Peredur è un cazzo di animale, veramente, Peredur è un animale, Mancini Mediano, pure, è tanta roba, Veramente, questa Roma è tanta, tanta, tanta roba! Cianzora, veramente, più contento di contro il Milan, ho perso i minuti di vita, veramente, già, ciova! Sì, Roma! Che ci fai ridere e sentire ancora una persona nuova! È bello di far Roma, ragazzi, che bello di far Roma, non siamo fatti, Dei cazzo sì! E dai, e porto Dio, dai!